10.000 euro in 6 anni, che vuol dire quasi 2.000 euro al mese, per pagare l'autostrada. Per quale motivo ogni giorno che percorriamo una strada dobbiamo pagare una cifra non certo discreta che grava sul nostro portafoglio? Oggi voglio parlarvi di un argomento che mi sta particolarmente a cuore, anche perché quando guardate i resoconti annuali mi è preso un colpo, quindi. E questo argomento è il pedaggio autostradale e il telepass. E non è una gara per flexare chi spende di più, però purtroppo è così, perché chi come me è sempre in giro e percorrere 1.000 chilometri è normale come fare un aperitivo, diciamo che diamo una buona quota all'ente che gestisce le autostrade del nostro paese. Prima di affrontare l'argomento dobbiamo fare un po' di storia, quindi come sono nate le autostrade? Iniziamo subito col dire che questa storia inizia molto lontano nel tempo. Andiamo addirittura all'antica Roma, quando nascono le primissime strade lastricate, almeno nella penisola italiana, quelle che avrebbero creato lo scheletro di quello che è oggi il nostro sistema stradale. Sì, grazie Edo per la pillola interessante, ma quando si è realmente iniziato a parlare di autostrada? Anche qui bisogna tornare indietro, anche se solo di circa un secolo. A inizio Novecento le strade sono di fatto ancora quelle costruite dagli antichi romani. Strade fatte per il passaggio di carri, cavalli, al massimo di truppe militari. Insomma, le stesse cose che circolavano già 2000 anni fa. Il problema è che ormai in Italia sono nate le prime fabbriche che producono automobili e da lì a poco la prima guerra mondiale avrebbe cambiato tutto. Non parliamo più di truppe composte esclusivamente da fanti e cavalieri. Con l'avvento della Grande Guerra nascono i primi carri motorizzati, più ingombranti, più pesanti, insomma più tutto. La rete stradale necessita di un massiccio adeguamento, o meglio di un ripensamento, e nel 1921 l'ingegner Piero Puricelli, idea tanto semplice quanto avveniristica per l'epoca, un sistema di strade senza incroci creato esclusivamente per veicoli motorizzati. Per circolare su queste strade sarà necessario pagare un pedaggio che andrà a coprire le spese di costruzione, gestione, mantenimento delle strade stesse. Oggi ci sembra una cosa banale, ma vi rendete conto di quanto dovesse apparire fuori dagli schemi all'epoca una cosa del genere? Anche perché è vero che i veicoli motorizzati erano in costante aumento, ma ancora non erano tantissimi. Parliamo per l'esattezza di 57.000 automobili e circa 25.000 autocarri, cifre ridicole rispetto alle 39 milioni di auto circolanti oggi in Italia circa. Ebbene, l'ingegner Puricelli riesce a far passare il suo progetto come di pubblica utilità, una procedura necessaria per poter procedere alle autorizzazioni, agli espropri dei terreni necessari per un progetto megagalattico come questo. Ed è così che l'1 dicembre del 1922 viene costituita la Società Anonima Autostrade. Pensate che la costituzione di questa società può essere considerata una delle prime decisioni prese da un certo politico di Predappio che per 20 anni fece il bello e cattivo tempo in Italia, ma questo non è un video politico. In 10 anni vengono costruiti ben 500 km di questo nuovo tipo di strada. Ma venivano già chiamate autostrade? In realtà no. Curiosamente questo appellativo nasce solo nel 1933 con il decreto regio numero 1740, che potremmo definire il primissimo codice della strada italiano. Quindi gli italiani hanno inventato l'autostrada? In un certo senso sì. L'autostrada dei laghi, che comprende i tratti che ora fanno parte della A8 e A9, è stata la prima al mondo nata appositamente per la circolazione esclusiva di veicoli motorizzati, come detto, senza incroci e col pagamento di un pedaggio. Ormai 101 anni fa, il 21 settembre del 1924, viene inaugurato il primo tratto, quello che collega Milano a Varese. Il primo viaggio viene fatto niente po' di meno che da re Vittorio Emanuele III in persona, in compagnia dell'uomo che rese possibile tutto questo, l'ingegner Piero Puricelli, a bordo di una lussuosissima e bellissima Lancia Tricappa. Pochi anni dopo nasce anche la ASS, Azienda Autonoma Statale della Strada, l'antenata dell'odierna ANAS. Il resto, come si dice, è storia. Subito dopo la fine della Seconda Guerra Mondiale la AASS diventa un ente privato, nasce così l'ANAS che noi tutti conosciamo. Nel 1955 la legge Romita prevede che la rete autostradale debba essere presente in tutte le regioni. Spoiler, non succederà mai, infatti la Sardegna per esempio è priva di autostrade. Sì Edo, ma alla fine cosa c'entra il telepass con tutto questo? C'entra e come, perché con l'aumento del numero di automobili iniziano a crearsi lunghe file ai caselli. Insomma, abbiamo creato strade per la circolazione rapida, poi dobbiamo fare
file infinite ai caselli per pagarle. Cioè, è assurdo, bisogna porre rimedio. Cioè, anche perché dover stare lì ogni volta, dover cercare il portafogli, le monete, aspetta il resto. Alla fine si rischia di passare più tempo al casello che in viaggio. Nel 1981 c'è un timido tentativo di automatizzare il tutto con l'introduzione della Via Card, carta di debito per il pagamento rapido dei vari pedaggi autostradali. E io sono abbastanza vecchio per ricordarmela, che è stata dismessa soltanto all'ottobre di quest'anno. Comunque, Via Card di fatto era una prepagata, perlomeno per come la intendiamo oggi, il concetto di prepagata. E immaginatevi voi, negli anni 80, senza cellulare, senza internet, ricaricare quella carta, cioè non era propriamente velocissimo. E in ogni caso dovevi comunque fermarti al casello, cercare il portafogli, togliere la carta, strisciarla. Sicuramente un vantaggio, ma comunque una rottura. Di nuovo, bisogna porre rimedio. Così, nel 1987, alla Sixcom, una società del gruppo Olivetti, 3 giovanissimi dipendenti tra i 24 e i 25 anni realizzarono in tempi record il primissimo prototipo di quell'affarino nero e giallo che tanti di noi ora usano quotidianamente, battendo sul tempo la società inglese Marconi. Ancora una volta noi italiani siamo stati i primi in questo campo. Le strade dell'antica Roma, le autostrade di Puricelli e ora il Telepass. Ma sapete come funziona il Telepass? Provo a spiegarlo senza entrare troppo nel tecnico. All'interno dell'apparecchietto c'è un transponder, un'antenna passiva, che può soltanto ricevere segnali provenienti da una fonte. Nel nostro caso, questa fonte è composta da 3 antenne dette boa che sono presenti all'interno del casello. Mamma, come alzo bene il braccio! La prima antenna riconosce il tuo Telepass che si avvicina e lo prepara a comunicare con le altre 2. La seconda antenna riconosce la scatolina gialla e nera in modo univoco, quindi che sei veramente tu, ossia il proprietario del Telepass, comunica i vostri dati all'ente autostradale e alza la sbarra, mentre la terza antenna riconosce il pagamento e richiude la sbarra dietro di voi. Il tutto avviene in pochissimo tempo, infatti se possedete il Telepass in Italia non dovete nemmeno fermarvi, ma solo rallentare fino a circa 30 all'ora. Spoiler, in realtà anche molto di più, ma don't try this at home. Immaginate quanto tempo siamo riusciti a risparmiare. Incredibile. E sapete una cosa? Per la terza volta in questa storia noi italiani siamo stati i primi. Infatti l'Italia è il primo paese al mondo ad aver introdotto questa tecnologia e ci mancherebbe altro, l'abbiamo creata noi. E così dal 1989 questo dispositivo è realtà per tutti gli italiani. Tra l'altro trovo folle che oggi si spendano 1.000 euro per un telefono e non si abbia il Telepass. Qualsiasi esso sia, non quello giallo, anche le altre marche. Secondo i dati di Autostrade per l'Italia, nel 2016 ogni giorno 2 milioni di transiti venivano effettuati da clienti Telepass. Ogni giorno. Ok Edo, fin qua tutto bello, tutto grande, ma dove sta il pacco? Beh, il pacco consiste nei prezzi di tutto questo bellissimo sistema che abbiamo creato. Non so se vi sia mai capitato di viaggiare in paesi come Svizzera, Austria, Germania, Olanda, Belgio, Lussemburgo, Danimarca. Bene, nel caso avete presente come sono fatte le strade, no? Mentre in Italia nemmeno ve lo chiedo. Molto probabilmente sapete benissimo in che stato sono le nostre strade. Ora, tenete bene in mente questo punto che ci torniamo tra poco. Come abbiamo detto prima, il pedaggio autostradale serve per coprire i costi di progettazione, costruzione, mantenimento delle infrastrutture. Già, è proprio così, ma vi siete mai chiesti come si calcola? No, perché spesso per abitudine tendiamo a fare le cose in automatico senza, nemmeno chiederci come funzionano. Lo facciamo per svariati motivi, perché o non ci interessa, o magari pensiamo che volete che sia qualche centesimo a chilometro, oppure semplicemente perché tanto non possiamo farci nulla, non possiamo cambiare il meccanismo, tanto vale nemmeno sapere come funziona. E forse è proprio qui l'inghippo, è proprio qui che le aziende cavalcano. Non sapete come funziona, non vi lamenterete mai. Ebbene, oggi proviamo a capire assieme come vengono calcolati i costi del pedaggio e, secondo me, ne verranno fuori delle belle. Facciamo ordine. Innanzitutto, quello che vi dirò proviene dal sito Autostrade per l'Italia, vi lascio il link del sito in descrizione così potete fare anche voi dei calcoli. È tutto spiegato, anche se un po' complesso. Cominciamo dall'inizio. Esistono 5 tipologie in cui vengono classificati tutti i veicoli che possono circolare in autostrada. Come ben sapete, non tutti i veicoli possono circolare in autostrada. Queste 5 classi sono contraddistinte dall'altezza del veicolo misurata all'asse anteriore. Quelle che ci interessano di più sono le prime 2 classi, ossia quelle che comprendono il maggior numero di veicoli usati da noi persone comuni, quindi auto e furgoni. Queste 2 classi comprendono tutti i veicoli a 2 assi. La prima classe prevede i veicoli con un'altezza misurata all'asse anteriore uguale o inferiore a 1,30 m. Nella seconda classe rientrano invece tutti i veicoli a 2 assi con un'altezza superiore. Ora vi mostro la tabella unitaria per ogni classe di veicolo. Come vedete, per ogni classe ci sono 2 tipologie di strade: pianura
e in montagna, con le tariffe per le strade di montagna che sono sensibilmente più alte di quelle delle strade in pianura, ma ci sta, andiamo avanti. Ora, sarà facile, no? Basterà prendere la tariffa, quella di nostra competenza che ci appartiene, moltiplicarla per il numero di chilometri percorsi, giusto? Ci mettiamo lì con il nostro contachilometri parziale e via, sappiamo già quanto abbiamo speso. E invece no, proprio no, nella maniera più assoluta. Al calcolo dobbiamo aggiungere, e qui cito testualmente, oltre ai chilometri tra casello e casello sono conteggiati, e ciò fin dalla data di apertura al traffico, i chilometri degli svincoli, delle bretelle di adduzione dei tratti autostradali liberi prima e dopo il casello, che sono stati costruiti e sono gestiti dalla concessionaria. Assurdo, è una roba assurda. Cioè, come posso io sapere i chilometri degli svincoli, delle bretelle e via discorrendo? E tutto questo ovviamente dobbiamo aggiungere l'immancabile IVA al 22%. Qui c'è chi dirà, ma l'IVA la scarichi, Però se è un regime forfettario, cosa scarichi? Chi mi segue qui sul canale e chi mi conosce bene sa perfettamente quanti chilometri io percorra. Tanti! In apertura di questo video e anche in altri ho detto che per me percorrere 1000 chilometri è come fare un aperitivo. E allora proviamo a fare un calcolo spannometrico per andare a fare l'aperitivo. Immaginiamo che io stia facendo i miei bei 1000 chilometri in auto, quindi con il mio veicolo che appartiene alla prima classe. Immaginiamo che in media faccia 500 chilometri in pianura, 500 in montagna. Non è così, ma facciamo per comodità. Prendiamo la nostra tariffa, la moltiplichiamo e voilà! Otteniamo 37,45 euro per la percorrenza in pianura, 44,65 per la percorrenza in montagna. Fanno 82,10, ai quali aggiungiamo l'IVA, 22%, e abbiamo il totale, 100 e 162 centesimi. Ma non è finita qui, perché a questi vanno aggiunti anche i costi dei chilometri degli svincoli, delle bretelle, eccetera, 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 eccetera. Ed è facile che questa cifra possa anche raddoppiare. Sapete bene quante uscite io faccia all'anno e lascio a voi i calcoli dei miei costi annuali, ma tanto li avete visti prima. E non è finita qui, perché oltre al costo dei pedaggi dovete aggiungere anche il costo del marchingegno chiamato Telepass. E sapete quanto costa? Ci sono due tariffe, una base che comprende l'uso su 2 veicoli, i parcheggi convenzionati, l'RC di Milano che costa 3,90 al mese, quindi 46,80 euro all'anno. Inoltre c'è una tariffa plus che comprende tutto quello che comprende la base, più lo ski pass, il pagamento del bollo auto che costa 4,90 al mese, quindi quasi 60 euro l'anno. Se ci pensiamo bene, non è assolutamente poco per un affarino che sì, ci farà risparmiare tempo, tutto quello che volete, ma finisce per diventare una voce importante all'interno del nostro bilancio annuale. Pensate che ci sono altre compagnie di cui non faccio i nomi, ma che potete trovare facilmente googolando e che offrono lo stesso servizio o più o meno a 1,50 euro al mese e ci aggiungono poi anche altri servizi. 18 euro l'anno comunque è un bel risparmio, anche se purtroppo non funzionano all'estero. Ricordate quando vi ho chiesto se siete mai stati in Svizzera o in Germania o in altri paesi europei, Spagna? Ok, avete presente, no? Chissà quanto devono costare i pedaggi da quelle parti, vista la differenza magari di grandezza di diversi stati e in alcuni casi anche della qualità. Lo volete sapere? Non so se siete pronti. Anche se mi sembra una presa in giro, proverò a dirvelo e vi sfido a non mettervi a ridere. In Svizzera per circolare nelle autostrade è necessario munirsi di una cosa, questa cosa può essere adesiva o elettronica e si chiama vignetta. Questa vignetta, se la comprate oggi, è valida fino al 31 gennaio 2026. Sapete quanto costa? 40 franchi, che al cambio attuale equivalgono a circa 42 euro. Ok, e poi i prezzi al chilometro, le classi, le strade, in pianura, la montagna? No, raga, finito. Che ci crediate o no, ma chi ha viaggiato in Svizzera sa bene che non mento, non c'è nessun altro costo aggiuntivo, 40 franchi e viaggi quanto vuoi. Cioè da noi spendi 60 euro l'anno soltanto il Telepass, ma vi rendete conto? Ma in Svizzera strade perfette e pam, paghi soltanto 42 euro e sei a posto fino alla scadenza. Ora starete pensando che magari soltanto la Svizzera, magari un caso raro, non è nemmeno Europa. Ok, andiamo a vedere il resto. Prendiamo ad esempio l'Austria, identica modalità, solo che per la vignetta annuale il costo sale a 96,40 euro, più del doppio rispetto alla Svizzera, ma è davvero nulla rispetto a quanto costa il pedaggio italiano. È vero, ci sono alcuni tratti a pagamento, ma sono brevi. In compenso però ci sono tratti in cui non è necessario nemmeno avere la vignetta. Prendiamo la Germania invece. Beh, qua la cosa fa ancora più sorridere. Le autostrade in Germania sono totalmente gratuite, nessuna vignetta da pagare e pensate che tra l'altro nelle autobahn tedesche in alcuni tratti non c'è nemmeno il limite di velocità. Pazzesco, davvero pazzesco se penso come siamo messi noi. Per contro, per circolare sulle strade normali o all'interno di alcune città bisogna acquistare un bollino chiamato bollino polveri sottili, il cui prezzo se lo acquisti in Italia varia dai 15 ai 25 euro, invece se sei tedesco 5. E in Olanda ad esempio
Idem come la Germania, tutto gratuito, senza pedaggio, senza vignetta. Stessa cosa vale per il Belgio, Lussemburgo, Danimarca, Finlandia, Estonia, cioè ma vi rendete conto? In Francia invece la situazione non è troppo diversa da quella italiana, magari ancora più incasinata anche perché ci sono 11 società a fare la gestione autostradale dello Stato. In compenso il Telepass costa solo 16 euro l'anno e ci sono dei tratti autostradali totalmente gratuiti come la Lorena, l'Alsazia e la Bretagna, oltre alla A75 Clermont-Ferrand-Montpellier. In Spagna la situazione non è a livello di quella italiana e francese, nonostante qui le autostrade siano gestite direttamente dallo Stato spagnolo e qualche casello ce l'hanno, ma considerate che tutta la tratta che va da Barcellona a Valencia è gratuito, tutto l'interno della Spagna è gratuito, mentre qualche casello al nord viaggiando verso i Paesi Baschi c'è. E stando alle ultime notizie stanno pensando di aumentare le tratte percorribili gratuitamente e di togliere i caselli restanti. Quindi, ricapitolando, abbiamo scoperto che chi come noi ama guidare, che sia in auto o in moto, si troverà in paradiso in paesi come Svizzera, Austria, Germania, Olanda, Belgio, Danimarca, eccetera, eccetera. Mentre se potesse sono da evitare Francia, e lo dico a malincuore, Italia. Tutto questo per dire cosa? In realtà lo scopo di questa ricerca è stato solo riflettere su questo argomento che mi ha un po' scioccato quando ho guardato i resoconti di anni di Telepass e l'ho fatto per condividere con voi, riflettere e capire leggendo i commenti la vostra opinione. Guardiamo sempre il telefono e mi ci metto io stesso. Delle volte dovremmo fermarci e riflettere e dico, è possibile che ci siano paesi molto più grandi del nostro con molti più chilometri autostradali e che hanno un servizio gratuito? Come mai? È possibile che nonostante il volume di entrate che il nostro servizio autostradale riceve giornalmente, le strade non siano a un livello molto superiore alla media europea? È possibile che se da Milano voglio andare a Napoli, solo andata, ci sono 70 euro di caselli? Una volta uno poteva vivere quasi senza autostrade, mentre oggi siamo in un'epoca in cui stiamo decentralizzando il traffico dai centri cittadini verso l'esterno, le metropoli green, e chi ha l'auto, volente o nolente, su un raccordo urbano di città, una tangenziale, una bretella o un'autostrada, ci passi per forza, quindi dei caselli per forza li pagherai continuamente. Quindi perché non possiamo avere anche noi una vignetta da pagare una tantum? Vi leggo tutti nei commenti, fatemi sapere la vostra. Oh man, oh.